Grandi puglieni, ma a proposito di una persona che adora la Puglia ed è adorato dai pugliesi è con noi Marco Dona che oggi ci regala in chiusura, ho rotto la campana No, solo quella, allora rimane incinta adesso Ti ho sentito sai, ti ho sentito Buongiorno Dona, benvenuto, oggi ci delizierà con una bellissima poesia per chiudere il puntato di Elna e lanciare un fantastico fin di settimana Guarda bastardo! Perfetto, prego Titolo, virus sessuali di dubbia provenienza Sei geloso? No! Aia Che bello, prima che mi tocca lo spacco Scusa, ma a te non c'è gusto, non c'è le tette Svolgimento Domani a mezzogiorno ci sarà una festa grande Sì È passato un mese, un giorno che non cambio le mutande Porca Stamattina appena sveglio, sento prudere le mie palle Bene Apro gli occhi e guardo meglio Sopra sopra devo farfalle Ho pensato e ripensato a dove ho preso quegli insetti Poi mi sono ricordato, ieri notte con la Betty Finale con prevenzione medica Bravo Il pene va lavato o si rischia il ritema Sì Ma se io non l'ho lavato, cosa c'è? Quale è il problema? Bravo Grazie Dona Con questo vi auguriamo un fantastico fine settimana Ci risentiamo domani con ZO Compilation Yes È lunedì, lunedì Boh Boh Ah sì? Boh Preparo? Eh, bo Su Spagna Eh, bo Eh, bo Invece saluto, ci sentiamo mercoledì Ah beh, tu hai lavorato in televisione Ma l'autore è colorato È tu colorato Cos'è questa faccola? Ma cos'era per un bricoglione Grazie a Pippo Palmieri, DJ Spani Mago Wender, la chicca Marco Dona Luca Alba, merda Grazie a Fabio Alisei Ne ha fissi ognuno Paolo Noise Marco Mazzoli Grazie, grazie Grazie alla Cumpa di Viatturanti Grazie, grazie, grazie Grazie a grande famiglia sulla pagina di Facebook Grazie, grazie al cazzo Bossa dell'Anito Ricordatelo a Miami, questo Dai, dammi un bacino Ma sei scema Pazzo, dai Ma sei fuori Ma sei patinato Ma tu sei pazzo Pogna Ciao Eh, ciao Io ti aspetto domani a Roma in piazza di Spagna Al Web Radio Conference Se passate da quelle parti Grazie Domani in Viatton de Ravel C'è un bellissimo evento Per chi ama le moto Tutto è custom A Milano? Sì A Milano Viatton de Ravel Dalle dieci del mattino Alle cinque del pomeriggio Deus Deus Bellissima ex macchina Ciao Ma sì Non me ne frega un cazzo Eh, muori figlio di tutta Oh no Oh no Oh no